Numerose infrazioni di legge sono state accertate dai carabinieri nel territorio della provincia di Agrigento negli ultimi giorni, con segnalazioni agli organismi competenti di sette persone. A Licata, i carabinieri del nucleo operativo e radiomobile hanno denunciato in stato di libertà alla procura della Repubblica di Agrigento due giovani del luogo perché sorpresi alla guida di motocicli senza aver mai conseguito la patente. Entrambi i mezzi e due ruote sono stati sequestrati. A Campobello di Licata, invece, i militari della locale stazione hanno fermato un minorenne che viaggiava a bordo di un ciclomotore scoperto di polizza assicurativa. Stessa infrazione commessa anche da un giovane di Sciacca. A Ribera, i carabinieri della locale tenenza hanno denunciato a piede libero una donna OM, queste le sue iniziali di 30 anni, perché nel corso di un controllo sulla circolazione stradale ha fornito ai militari false attestazioni circa la propria identità personale. La trentenne è stata anche sanzionata poiché sprovvista di patente di guida mai conseguita. Sempre a Ribera, i carabinieri hanno segnalato anche altre due persone trovate in piena notte alla guida dei loro rispettivi veicoli in stato di ebrezza alcolica.